Oh, picciocca, là che dopo si questionai. Oh, i tocca, dopo vuoi dauso. Io sto leggendo questa scaletta. Ascolta, dopo si questionai e moi. Seditorio mi ha mandato azzurra de me che Dante manda questa disi. Castia che mi scrinti a me pure, mi fai complimento su questa trasmissione, c'è sti gente che va a fuori da questa trasmissione, ma per tutto si domandano, ma ita stoccata ci vai di Sammette Ostrollica? Ascolta, insando sa costo, so spiegasi che sta rubrica del meteo conduce ad una consulente dessa NASA posta missioni Artemis, dona la visibilità di questa trasmissione. Visibilità, ma non incerta da una, per fortuna che poi testi sempre fuori da cataclisma, de disgrazia, de sciorrocus umanus. Fai due, secondo te è facile ad insettare d'ognotta, non può comprendere. Che castia, che incertata una su manco. Sa Sardegna secondo me sei ad epidessi alluppata sotto acqua, tipo quando ci viene Sciardana che vedo arrivare su tsunami, che ha sprazzinato tutto. Tocca tontesa a parte, noi si donai ascolto a me e a su manco a su pubblico questa trasmissione. Ci da depisi bogai. Casa, secondo me è proprio strano che questa amica mi ha rimandato questo è nata chiaramente impressi. Che sti mail su Vinza sa serrai OND e non è proso importa a Daniela. Ma chi ne cosa dessa spa? Ello. Insomma, su fedetto. Castia, che Deo, però, Deo, non penso che sia un'entitudine per fare una trasmissione di questo tipo, si te pesi scaresci finanziamento su questa cultura. Dici sì, lui, ma voi no. Basta da portare in mezzo tutte varianti linguistiche a te, consulente certificato. Certificato deita, de po vai sungas, po vai in smalto, su semi permanenti, gel, ma non mi sa che Ascolta, certificato de unghie e de gel, la che sta arrivando Gianfranca Salis. andava bene. Ben adattata, come ti è stato? Bene, bene, tu è tutto a posto? Sta tutto bene, grazie. Bene, questa poltrona. Come ti dà serie se questa poltrona in sadro? Come ti dinara se non no, li quindi unisci? lì non mangia spoltrona. Poltrona. E scadira, cadirone. Non beh. mangia scadirone usa per un manna. Però cadirone è proprio una cadira a manna. Questa poltrona ti ha sa vita Però che poltrona noi lo trattiamo. beh, certo. Sigla. Ma c'è questa sigla e posto di iniziare. Saluti a tutti amigos e amigas de OND, questa trasmissione che torna da ogni gita a fuedai del suo mondo della comunicazione e dei mezzi di comunicazione di oggi, però tra essi sempre dessa lingua sadra. E quando fuedai ogni gita fuedai zerriaus, convidaus a espertos e espertas de mundos, de ambitos disciplinari differenti. E questa gita è ottenuto su prageri de convidai a Gianfranca Salis, ben agattata. Ben adattata, Tutto bene? Bene, bene, grazie. Tu è tutto a posto? Da tutto a posto, grazie. Avete questo progetto a capiamo a sempre di usato questa comunicazione. In ogni ambito della comunicazione, della scienza, dell'archeologia, poi con tu vuoi dare dell'archeologia, che è l'area de Gicca, cosa tua. Tu sei archeologa. Funzionario responsabile dell'area patrimonio archeologico della sovrintendenza di Castello Aristaisi, dunque ha un bello ruolo di responsabilità. Traballas in Castello de Sus, poi tengo un'isagata da su Palazzo delle Seziate, dove c'è questa sovrintendenza, e sei de Uliana. Pensando de Uliana,
a Casteddu, a onde hai studiato tu? No, per studiare in Hai Casteddu. studiato in Casteddu? Ha fatto sia laurea in OE e poi dopo la laurea vince specializzazione, anche però essere archeologa andare ad innanzi si vince dopo la laurea. E poi ha iniziato a lavorare diretto E che punti stetti sui... Poi tu hai lavorato in siti archeologici medas in Sardegna. Che punti primus che siti che tu hai scavato, che tu hai lavorato? Sos primos scavos proprio, vabbè, mi iniziavo già all'università, che però essere archeologa tu devi imparare lavorando, cioè si impara studiando, per sul libro, va bene, però poi devi porre le mani a terra ti e devi imbrottare proprio. travagliare. Quindi già all'università abbiamo tu scavo medas in solo in Sardegna e vinci fuori da Sardegna. Poi dopo mi equipi specializzava, iniziai a lavorare in SEUI, quindi andava proprio su esa parte interna della Sardegna e in da vincere da Uliana, magari me specie quando pesciano a sa montagna e sia tutti solo, invece no, va differenza tra le varie zone. Avevo iniziato in SEUI, poi andai in Esterzili, quindi avevo iniziato a girare. E poi, sì. insomma, poi una volta io avevo fatto sul concorso per la soprintendenza, poi ho messo a andare a lavorare, ho iniziato e Intanto, quanto anno su tu in soprintendenza? Bisogna studiare su tua amici. Prima lavoravo, si lavora mentre libero professionista. Come ti funziona? Che tu devi spiegare a una persona che non dice nulla di su che va in il funzionario della soprintendenza, tu da onde hai cominciato? Puoi accompagnare a conoscere meglio su questo settore? Per lavorare in questo settore è un lavoro particolare, diverso da tutti gli altri. Che tu devi pensare, una parte importante è proprio archeologia, quindi a lavorare sui scavos, ti devi sempre mantenere aggiornato, studi continuamente, anche poi le persone servono a si una ende altri, quindi devi imparare sempre informato. Quindi da una parte proprio dei studi e di ricerca, magari la parte vince più bella, ecco. Però poi beste una parte amministrativa, cioè tu devi approvare, ti presentano a progetto, ti hanno domanda se si può dare una cosa o non si può dare, e tu devi applicare le norme e ti devi mantenere sempre aggiornati alle norme e poi devi unire queste due cose, cioè la parte amministrativa e la parte più tecnica e tanto da in cui si dà fuori un parere e poi noi si può dare e non si può dare, però lavoriamo con le stesse amministrazioni, magari los aiutas oye medas comunes, medas amministrazioni, magari progetto di archeologia, però cresce sul territorio, no? E tanto noi los aiutiamo, proprio los indirizziamo, te potete scavare, te non potete scavare, te ti conviene erano a valorizzare, dal volta le diamo una mano quando devono andare a fare promozione sul territorio, insomma. È un lavoro di cada casa. Questa è una parte di importo interessante in me, che si punta ascoltando, come funziona può apparecchiare un evento, può essere un convegno, una conferenza, pensa su un festival, in una bida, in un luogo. Commenti si apparecchia da un evento di questo tipo, penso ponnai, noi abbiamo in conca che in ora ci vede stettia una paricano una sfilata. E iniziando su questa via stettia poi sul sito archeologico pure un momento da serrai s'area, poi ci vede questa sfilata di Dolce & Gabbana. Dolce & Gabbana. Commenti si apparecchia da un evento di questo tipo, dal suo punto di vista della soprintendenza, non di chi ne funti facendo, magari Dolce & Gabbana, chi fa questa sfilata, ma proprio la soprintendenza, come ti estica l'ompiti
poi ti devi di controllare tutto. Poi tu hai responsabilità e devi di controllare e tu rai attento su che non puoi fare cose che non si devono fare sul luogo. È un lavoro allora, hanno la possibilità di essere un evento culturale, che poi la moda e scultura, noi cerchiamo sempre di modo che si possa dare sul sito, però si deve sempre avere i occhi e non si sia da cioè non va a danno, quindi devi individuare ti nana esattamente te depenare, quindi ti hanno un progetto dettagliato di questo evento e poi lo aiuta all'inase, ecco, questa passerella può olare e poi lo può esponere, non lo può esponere, insomma, va tutto un lavoro in collaborazione in tutta la gente, magari è esperto dell'US, esperto di scenografia e noi siamo e forcis o li poniamo protezione, insomma, ma per esempio abbiamo nato una bellissima Vinjar Marras in Barumini, è stato un evento che è tutto bellissimo. Io ho fatto Vince, sono una specie di teaser, film, è un esibiente. Abbiamo girato tutto il mondo ed è stato un evento, cioè è importante me dar volta questo sono numeri non tenen bisogno di pubblicità, ma dalla volta sono numeri e pubblicità sul sito, quindi noi cerchiamo di dare questa possibilità di questo sito archeologico di Sardegna e a borta per noi sono famosissimi, ma a borta non lo sono in nessun mondo, invece su certi eventi questa visibilità ti danno questa visibilità. Allora, sono magari, per esempio, si pesca sul Colosseo, no? Sul Colosseo sono noto in tutto il mondo. Tanto in questo caso hanno una ditta, una marca, era da associare sul Colosseo, lo sai, già spare. Comunque sul Colosseo e pubblicità a su privato, insomma, certo. Su travaglio. Invece, quando su contrario, tanto cerchiamo, anzi, siamo collaborativi, ti dà una imprusa sul sito e ti lo hai o no in tutto il mondo. Mentre ti sta sia pro Dolce & Gabbana, sia pro Marras. Che vuol sempre eventi che capiscono la moda. Stando su moda, è sito archeologico, però è arte, vince a moda. Che è arte, certo, che è arte. In un caso Marras è sadro, tenendo su geno a cappio con finza con vestimenta sa moda de Marras, in un altro caso è Dolce & Gabbana che fonte siciliano, però non ti decidi dove vai in questo luogo, che è bello meda, dei non deciso, importanza, non scelto in Sardegna. Certo. No, per esempio un anno il Benio, il presidente cinese, aveva deciso di avere questo giro a Nora. E al momento io stavo un momento tu già si immagini di questo presidente cinese che proietta praticamente in tutta la televisione, non solo nazionale, ma in tutto il mondo. E quindi su puro io stavo in un modo di donare, di fare promovidura e poi sono loro tra l'altro si promuovono da solo, sono talmente bello un'ora che non ha bisogno di queste immagini in questo mare, in questo è bellissimo. E posso dire tocca invece a un altro ambito che è sul cinema. Poi io vai in un film che tieni di un luogo, può essere un uragi, una tomba dei giganti, come ti esti in questo traballo cambia o esti posso manco su Matteo? No, vabbè, l'idea è più semplice, magari che poi me la volta su una scena si girano. Quindi tu gli dai le indicazioni, questo lo può usare, questo non lo può usare, a perimoso gioco le strutture di scenografia e tratta e non sia dannose, non dia danno a suo sito, a sua struttura. Che manca pure in questo caso pure è un modo per dare visibilità a no, ma in genere è sempre una cosa da trattare, cioè siamo sempre abbastanza favorevoli. Mi lamento per esempio una volta, un momento che su film avevano pedido di avere scene in intro di una Domus de Gianas,
E però in questo caso, per esempio, non si poteva dare, i bavia lu e se bavia da, potevano essere dannose per il suo monumento, di riamponere mamento andelas, o non andano bene, quindi abbiamo atto un modo, l'abbiamo dati fuori. Sono regista a volte è difficile a ragionare, che magari uno tiene un'idea e era da Isusa. E tu si da sconquoda, si da sciuscia, questa idea, voi no, questo non si può fare, si idea in sceneggiatura, no, arriba a lui, da sovrintendenza. Però, cioè, si cerca sempre di andare incontro. Però è chiaro, vado un limite e non certo, si può commenti in mezzo a grutta, lui non vuole entrare e fai su chiosi in una grutta, poi ti da rispettare questi ambienti e vince. Pare a volte non rendiamo conto hanno uno proprio equilibrio delicato, si ti pone a esagerare, poi rischiare veramente di avere danno, quindi dobbiamo sempre stare conto, hanno sinato un nono, non è pro che lui rimodare, ma è agai. Dobbiamo sempre mantenere sul monumento, aumente non l'hanno dassato, aumente non si sta arrivando. Come non si sta arrivando in mille di anni che sti arrivando, non più vince questi anni. Tu dunque, in questa soprintendenza fai sicuramente lavoro amministrativo e tecnico, ma vince de comunicazioni, de promovidura, de sul lavoro de vosotros e de sitos archeologicos. Dunque, fai comunicazione in pubblico. Dasinnau amministrazioni pubblicas, istituzioni, però vinzas scolas. Andas pure un mese a scolas a promuovi a fuori dai situs archeologicos. Allora, la soprintendenza tiene ben su un settore e proprio attività di scuolas. Noi siamo medesimo, siamo su tempo non basta. Però alle gare di scuolas capita da si spesso. Magari ben volta sono proprio sos comuni si ti danno questo tipo di ti pedini questo tipo di attività e tanno magari per esempio se si scavo e tanno presentiamo sul risultato a suo territorio e me volta abbiamo proprio appuntamento per sasi solas oppure vingiasa a borda sti pedini magari di escarchi chiacchierata e sos piccinos o vengi a prendere aumente funziona l'archeologia, aumente si lavora in questo settore. Ida, là per esempio amato questo bellissimo incontro in Seul, amato di Joan Daego, aumente soprintendenza, però sono vengono sono carabinieri del nucleo tutela patrimonio sinana. Este una parte dei carabinieri e aiutano proprio a travagliare, a recuperare sul patrimonio culturale. E sulla matu proprio prosas olas e quindi a sospecino li abbiamo spiegato ite si può dare, ite non si può dare, ite è legale, ite non è legale, Giordano si è nato prima, quando insomma si scavava da pro si cercare su Sassusolio e che recuperare e poi gli abbiamo dato proprio spazio a Sardimandas e sospecino di ponere in genere sono interessatissimi, li aggradi, proprio li aggradi a sor minores e a sor minoreddo solo, si incuriosi qualsiasi cosa, poi li aggrada a sor manno. Li aggrada sicuramente questa storia e sicuramente il fatto che a questo sito, su questo monumento, sono due denti accanto, domo praticamente, sì. Insomma, si può andare, si può intibire, e noi su Meda, in Sardegna, scesi proprio da me, che è un patrimonio unico, spantoso. E insomma, su devoti, trasmetti alle generazioni sinnose questa conoscenza e finché questa passione, questo interesse per l'archeologia, io credo che debba da bene, già da questa famiglia e da questa scuola. Poi è pure una maniera da rispettare questo patrimonio che tenevo. Posso che per tocca da questa comunicazione invece, non so che vosaltros imparate pure su sadro, messa comunicazione pubblica. Tu ponnai vai quando andas fuori dai del suo lavoro cosa tu fuori da su sadro. Ti capita da? A me mi capita mi capita di stare a zona Armeas,
in cui è legato tutto il sardo, tra Uliana, Orgosolo. Però in vita fu da esiscetti in Sadro, allegami sardo. Però che ti capita da una presentata, un evento che non è in Uliano in Orgosolo, su Sadro, due imperas, ti è capitato di Mi imperare? è capitato, però ando magari proprio o una trasmissione di sardo e tanto su è capitato. È capitato magari in carchi a Tovio è nato proprio pro gente iria da i cali uno allegava di sardo lui era o lì imparando o lì no è una cosa che capita da si spesso. Comunque purtroppo metà gente non la lega non la lega metà gente non la lega la tasa a me invece è una cosa che mi serviva per esempio mentre su travaglio andando in questa campagna no a borta topasa gente in manna, pastore, certo, gente che lavora assai. E se tu effettivamente si abbigiano alle case sardo, è più facile. Ti intende realmente che sia pruso de famiglia, che sia pruso, o su è vero, succede. Però effettivamente su sardo ti rende conto che è abbastanza disusiando aumente limba, purtroppo E non ci vunti manca, non ci manca essa. Comprendo che non sia da interesse priorità di questa soprintendenza, però mancai a pensare che potesse un modo, una maniera, poi ci doveva entrare un'antrotta in questo settore, in questo ambito. Però non è e adesso è una cosa concordata con quattro, con università, con quattro istituzioni, se noi si scelti questa soprintendenza. Noi teniamo un altro tipo di compito, un altro tipo di indirizzo e poi ed è per ne sono e me da si lavorano per noi non sono manco sardo, no. quindi non è però ecco girando in Sardegna mi rendo già conto di questo e solo uve su sardo allega da tu non l'intender manco su fatto e magari in un incontro pubblico in certe occasioni non si allega su sardo uve si allega da est una cosa non is ontà però una cosa i beste e tu l'intende solamente è parte della vita tua. Invece se i fuori di questa zona effettivamente tu ti rendi conto ma no su sardo non beste. No, è vero, due punti zona di Sardegna, regioni di Sardegna, di su sardo si può da Devruso, se mantiene meglio. Ecco, per esempio, momento, già sono periodi giravamo su Gocceano e su Ostera, insomma, questa zona. E in questa è legato tutto il sardo, è proprio da su minore a su manno e su fiscio. E quindi io tenivo altri colleghi di Oliana e tra noi ovviamente noi allegavamo il sardo, quindi andavamo in questa zona e nos intendiamo tra noi allegando il sardo, ma possiamo allegare a noi e allegavamo tutto il sardo. Non manca altro. E non tenia effettivamente non tenia nessuna difficoltà, invece allegare de cosas amministrativas, no? E tu magari certas allegano manco bilastenes in sardo, quindi si allega in italiano e vabbè, e la IASA. Però gusto di una da supportare. Commenti azinnavo prima, di accostare, a relatare a una persona a mancare in mano, gente in mano, pastori, si massai, su che vuoi, da pruso che altro, su sadro, quanto gente pure, dell'ambito cosa tua, chi vuoi da su sadro, può essere un canale che accruzia da is distanze, no? Pensando su può essere più facile finire a lavorare.
No? Cioè ti hai di entrare in un modo diverso. In un modo diverso. Sì. E poi Gianfranco si prima su Paco poi intendi a Gianfranco Fronteddu che fu edda in questa rubrica Sadro e tecnologia. Se appusti si torna a spiegare questo discorso. Saluto a tutti e ven a tauso a sai 9 puntadas della rubrica de OIND su sardu e sa tecnologia. Oggi vamos a estionare de localizzazione e interfacce sardu. A per un'applicazione su telefoneddu e alla attare i sardu ommo, a pau es osa nos esparendo esempio sprusu normale. Ma se non le sere ne nau de gannosade, non baviamo critiu. Su veru este usta este una de las maneras plus prácticas de que entrare su sardu e su digitale. A oie, su pur de su tempusu, non lo olamos pompiando schermos tra telefonos, sitos, aplicaciones, menù, notificas e pulsantes. E tanto sa dimanda este, omente si ede, pro i tutto ustas a funziones sien in sardu. E no, esemos allegande de localizzazione. E non querennare specie a portare sa sparagulas di un programma da una lingua a satera, ma renare vinasa a fare a maniera che un oggetto digitale si possa trattare solo dove si estiona ad una lingua. Pronarles, convertendo esa unidade de medida o altri elementi is agenti de sulo de sa lingua isemmor portando a sempre un nutto. A un'interfaccia de pedesses clara, lestra e facile alla trattare. E non fa nemmanco a portare troppo letterale, asi nono pare di una lingua inventata. E no è ad avinas di separare una linea di stile, è vero il susardo si deve tornare a arricchire di allegar novas, ma è vero vinas ad dare onto a forzaduras, a vinas si cada singola allega isti sardo, la lingua non ad suonare reale. In pruso ad trattare un'ortografia, isiede urretta, coerente e un prendana totus. Un standard a informatica per entrare de una lingua erede i bappada regulas. In Sardegna, in realtà si travagliano in sa localizzazione già bindata. Se allegamos de caso reale, su primo è sa localizzazione di Facebook, dove su utentes hanno partecipato in una piattaforma e li ha posto a disponimento Facebook e tutto. Altre realidades sono hardware, comunidade si occupa di portare programmi di codice aperto in sardo e di altre iniziative, sempre su digitale, e applicazioni in sardo, sempre su campo della localizzazione. Progetto Ormannoso, sono la localizzazione in sardo di Telegram, viene a caricare a sa di Mozilla Firefox. Mescamente in sa tecnologia libera, la localizzazione si ha ed in comunidade, in sa possibilità di ponere in parte le risorse e si ha ampo per la storare e sfruttare in altri progetti. In tecnologia di proprietà, invece, è conforme alla politica aziendale, si la in comunità, mentre scapitao per Facebook, o alla ponere a fare sa professionista di intros o de horas. Ma si da una banda su localizzare sardo, un oggetto digitale, è già un'impresa ispantosa. Se pensiamo a tutto il lavoro che si ha e la terminologia e l'adattamento della lingua ai codi che si ha nel programma, da un'altra banda dobbiamo pensare che viene a pausa e non abbiamo manco piattaforme compatibili per portare il sardo. Su ambia il sardo non la attiamo più su pezzi su libri, in sa poesia o in sa cosa di un noto, ma lo possiamo trattare in cose che oramai abbiamo cada dia. O mentre a mandare un messaggio o in un'applicazione. Vorci ha una lingua entra davvero questa modernità, non quando si pesce da aumente una cosa antica, dei tempos olaus, ma quando si tratta da aumente una lingua normale. Viene in una notifica in un menu o un pulsante sul telefono. Però io pure cammatto, vostro grazie e a stare volta in susardu e la tecnologia.
Beh, questa rubrica di Gianfranco Fronteddu è sempre ricca di argomenti, si dona sempre sa capio per voi di qualcuna cosa di interesse. Vinza sei moi, voi fiosa regionenda pizzus de situs archeologicos, voi Gianfranco Salis esti dessa soprintendenza a situs, a su patrimonio archeologico dessa Sardigna, insando vos voi dendi de commenti vinzas a commenti questo sito vunti promovius a livello regionali e territoriali. Ma Gianfranca, asilligio tu con qualcosa pizzus de gallincun alfabeto sadro antico nuragico, de vunti studios a capiaus a commenti sadros voi danta scrianta mensa civildadi, commenti da civiltà di nuragica. Beh, pure una cosa interessata a me, si lisci di, vada linguista, si hanno i kirkana de un prendere magari da termine esanti oso da numener de solo oso i magari sono prima sul latino, quindi prima della diffusione del sardo, kirkana de un prendere alle uno magari alle serie di date e sta arribata da esa lingua nuragica. Poi beste questa idea circola ben già su questa idea in ambientes in altri ambienti non sono uso in ana ufficiale li muti in archeologia ufficiale idea insomma di scrittura di lingua. Però la realtà delicimo veramente meda pauga di questo argomento e probabilmente non liscire pau pro meda manca questa documentazione. Manca proprio questa documentazione. Noi dove punti documenti su scritto in una lingua, in un alfabeto che si può da capiare a un'epoca antica. Ma è una sardimana mentre volta già essendo capita insomma conferenze o lega di argomenti di questo argomento e sta dimanda è ti ha di più aumente mai questo nuragico noi scriano che non è una civiltà una gente che ha da cose importanti sai questo nura e ha progetto insomma si un prendia da tenere una preparazione importante non aumente mai questo noi scriano e tanto me da volta sa cerchiamo di spiegare uso e una diesa da adattare un'iscrittura ad essere sicuramente una cosa importantissima però dobbiamo venire a comprendere e non tutto la gente tenia da cultura iscritta ma da volta la trasmissione di questa conoscenza di isilisci di idorale cioè pensiamo per esempio venga a Sardegna anno sa ed non è tutto canto si scriana e leghiana la maggior parte si ontavano sa cosa e quindi su ontu da anziana su minore su modo di trasmettere sa cultura e poi bidi su antiu si andava da essa sprazza e si andava da mari a borda si andava di poesia estemporanea e la gente imparava a gai oppure si andavano sa canzone si imparavano a memoria già il libro e quindi noi siamo abituati a considerare la scrittura una cosa fondamentale ma invece in realtà va già altro modo pro dassare a questa generazione si venini abbiamo imparato e non hanno imparato dai prima insomma. Certo, in Sardegna scontos de voghile, scontos de zilleri, scontos poveri timiri, scontos poveri croccai pipius, vunti sempre esistio insando questa cultura orali stetia fondamentali e praticamente sunica nei vita. Il pesce per esempio una volta il pesce abbiamo imparato e poi
ma dar volta manco non l'abbiamo, noi su modo de vince su modo de aere de tutto gelici o de sa vita mea de sa zona la più imparare o mente magari su seri in estiu sa gente si sedia da A piegare su vrisco. a brisco mentre si navada e quindi bene sos anzianos e noi spiccinello non sediavamo in cue e assurtavamo sotto le sos anzianos e usi su modo. Certo, e vince sa storia antica a me che mancai, vince sa vari storie che antiche, proprio formao, oppure beniti del locus che mancai su toponimo esti pigau de una storia o s'impressi che ci funt storie accappiate con questo luogo particolare, a questa zona. Fueddus comente nuraghi, tombas de gigantes, domus de Gianas o de Janas, secondo sa pronuncia. Vunti comunque sa terminu fueddus che tenius scettinos in Sardegna, insandus toccat dus spriccai a sa gente che non esti de su settori, mancai non sadra, chiaramente, is turistas che venint in Sardegna. E questo è un traballo mannu meda, poischi commenti vosatrus traballais in sa comunicazione, in sa studio de questo sito, e tocca da circare fueddus prus adattus po dus fai comprendi a sa gente che non esti che non funt addetti ai lavori. Però ita succede quando quando imperaus una lingua come su sadru, che nuraghi, tomba de gigantes, funt chiaramente sadrus, però un linguaggio tecnico, su sadru, ma per esempio tu è tomba dei giganti, e mica in tutto una tomba dei giganti, e noi li mutiamo gigantino per esempio. Cambia da domus de Gianas, in carchilosi in conchedda, in carchilosi, cioè cada luogo tiene su. Quindi già tomba dei giganti sono un numene i omos li trattano a totus tramite appunto sul libro e diventa specialistico, però in tutto la Sardegna si tu è nasa tomba dei giganti li scini i testi sunurà e più o meno li nana tutto un'ura e usso vabbè si nada in tuttuve o nuragi secondo e comunque ormai lì scini già si fuori da Sardegna tesuno e hanno venini ma dar volta soprattutto i veni di provare un turismo i sitos archeologico veni preparau e diversamente da altri turisti noi sono is improvvisa da me dar volta si preparano leghene e hanno venini erene le vie esattamente su Iana Lettu su Iana hai detto un attimino, lo di qui che ha giudito una cosa chicchia. Hai detto hai detto una cosa, no? E tanto i nocchi che ti contendi la Sardegna imbagliata e vi lo dico, io ero qui, tu, amico mio. Ma cosa ogni volta che la mattessi baricchioria, nuraghi, sempre chi, 1500 nuraghi rampati in cara, rubrubico, come ti si basciano i due bredi, e 4 cantoni, bolti uno innato all'altro, baffafa, piddati, zepidai, io, ma cosa, Rugui, ma cosa ne pensi tu? Se non ve la posso più, non riesco più a aguantare nuda, cazzo! Nuda, un casino! Cagliati, barone, un attimino, cagliati un attimo, Monte d'Accordi. Tu vi sei mandato a Monte d'Accordi? Ma comare, non vi so copiare a chi si baga, va, invece va se gratis siamo già 6 Salvino. No, dai di bucarne un biglietto, cosa siamo pagando? Non vi piace Monte d'Accordi, a parte lo dico io. Troppo Sassaresu o troppo a nord-ovest? O troppo impultanti, a chi Monte d'Accordi non lo sanno, ma impultanti è unico Monte d'Accordi. A chi? Lo di qui, avevamo di dirlo già, no? Sia vero Atlantide coincidi con la Sardegna e tutti i canti chissi che hanno occhi, memoria e coraggio, saziano a cannizzi e rodizini, Rubuntu carero qui, ve lo dimmo? Rubuntu Giavi non è chi rumari e abbatrinato tutto canto. Rubuntu è cosa si è salvato e Monte d'Accordi si è salvato. E gli nuraghi mi si dispiazzi sono dimostrazioni. Rumari sciucchittato, l'hai carraggiati, Eva, Lozzo, Carraggi.
Ma Monte d'Accoddi no. Monte d'Accoddi indicazzi? Il Monte d'Accoddi, il cammino per fare a Posodora, ma non manca parenti. Ed è sempre chi dà. A chi Monte d'Accoddi è più antico, intelligenti e pure più i cagneri. Di filo cosa E è? pure più i stranieri. Non vi ne siete abbizzati. Ha una forma come te. Idrodinamica. No, cos'è? Idrodinamica. Come ti sei fatto? Idro? No, miseria dalla ringa, idrodinamica. Un po' che dall'ingarandosi. Idrodinamica. Subacquea. È un po' che subacquea. Leva lisci che innanto, non fazzi agguanto inutili, la guidina. E poi canta è bello. Dove sei andato tu? Adesso mi sono cantato per di volte, cazzo, è architettura che visa a dananzi. Non come questi nuraghi che con tutto ripeto, barini, cosa so, frabbigati da gente convinta che il problema di leva è solo di altri, ma il problema di leva, di care, di tutti i canti, lo qui. Ce lo credo. Lo di qui. Chi c'è la verità che non può dire? L'archeologia saglia che sapere a Barossi, sa da senuragica e comincia a se sassaresa. E non comprendo il silenzio, tutti i muti sono quando fa vent'anni di Sassari. A chi si conti va in Monte d'Accoddi? A da voi ne parlano tutti i fuori di la Sardegna in Catturina con Addareddo che si due i bredi, chi ci metti in Nuragheri già, sono due cantoni. E la prossima volta che conto cosa abbiamo acciappato nella gabbia archeologica di Predaneda. Non sai cosa ne ha acciappato a Predaneda? No, dimmi. Non ti lo dica che è ancora un segreto, la sovrintendenza ha detto che bisogna cagliarsi muda. A chi non avevamo un solo centri di un commercio a Sassari, centri di un commercio, manni, commenti rubati, usegni e piazza d'Italia. Ma da voi, che fanno chi ci centri? Non ve ne è gente. Cosa voi? Cazzo, Torrazimino ha fatto. Laghetemi un poco di barasaco che l'altra volta ve l'avete mangiato. Senti di rigani magnatori. Magnatori, baroni. Che vi mangiano i rigucciucci. Fatto. A vedete sani, e il tuo di meglio la parada. Fallo vadà, fallo vadà, fallo vadà, fallo vadà, fallo vadà, fallo vadà, fallo vadà. Noi abbiamo una rubrica che, proprio dello capirò in questa trasmissione che piga des espressadas idiomáticas desse ingresso de altra linguas e das explicada in sardo. In sardo, commenti podevo tradurre una espressata, un vuedo che esiste in ingresso, che però imparamos in questa forma, commenti da podevo tradurre in sardo. Questa rubrica va di questo traballo. Noi pure ci causa grazie agli esperti che bene in questa trasmissione de comprendi i commenti potete funzionare su traballo in soru in sadro. Voi manca punti argomenti, punti problemi che tu ti poni, si senti che tu vuoi da su sadro, sei madrelingua e iniziando su. Io penso Callincuno pensamento a pizzos de commenti pode imparare su vuedo che si espressata in inglese in sardo, mancai da si va. Certo. Fuedendi invece dessa promozione, dessa promovidura dei siti, che tu piga sapati a trasmissioni televisive, a convegni, chiaramente scientifici, in ambito istituzionali dessa promozione dei siti archeologici, ma secondo te quali punti i canali che funzionano meglio può arrivare a un pubblico manco per un lato, per un anno? E non c'è specializzato, un pubblico che non sia da gente che trabalha allora, la gente sta interessata. Quando noi sappiamo, meda volta se lo sappiamo, punti servidas, magari viene sempre gente meda. Non capita mai di avere questo incontro se poi non va gente meda. Quindi, la gente sta interessata, ha domande, quindi questo interesse beste. Certo, la televisione è chiaro e può arrivare a più persone, si può arrivare alla conferenza, dopo tennis entro 20 persone a sera, è chiaro una televisione ti amplifica da questo tipo di comunicazione.
Poi beste sicuramente un aspetto este ANDP dell'ultimo periodo sono Facebook, sto social e uso meda, però usa sono soprattutto immagine, no? Tu viese Fotografia. poi Poi la soprintendenza attende su soprintendenza, ma cioè si anda a pompiare beste ed vedo un sito, lo pone pone esa foto, certo. quindi in generale i aggradi e controlla la nostra fotografia. Però poi non può essere, cioè non basta questa foto. Poi quando tu invece sei andato in questo incontro, ti rendi conto che la gente era l'uscire qualcosa di più. Cioè ti hanno domanda pro sto lo era inspiegato, se non vada non sono solo loro bello, possono essere già non bello, come da volta certi monumenti non sono belli in sé, sono minorenni, sono incomprensibili, quindi loro devono spiegare. E quindi forse ecco, su social anda bene, però incuriosire. Però poi la gente si interessa davvero e su li ontasa sui badi in parlare di storia, li dasa te periodo idi, pure la iana, conta su contesto. Non è facile, che un prendere archeologia, mancare me da specie sia da una cosa semplice. È un percorso, tu lo devi un po' me dar volta a accompagnare le persone in oeste in intro di questo argomento, però che un prendere veramente tutto su per i test importanti, o mentre si può collegare a storia tua, non è facilissimo. E non è facile, ma da volta manco per noi, comunque magari tu sei abituato a legare in corso su travaglio tuo o studiano su questo monumento, quindi da volta non è semplice a trasformare un argomento e tenere sul linguaggio suo, sul termine suo, sul modo suo di spiegare, di trattare certi argomenti, allora deve pesare facile in modo che la gente lo comprenda, e tu devi pesare in modo che uno non si annoia, ma invece se lo si da passione, certo, dopo non ti comprendi, ma dopo ci possono entrare uno però è la parte più importante, che comunque dopo uno lisci di uso un uraghe importante, famoso, lisci dove este, non basta. O vedo una fotografia di una bellissima di una pittura di una domusteggiana, se usa più bella si bisogno, ma se non dici di narrare, spurtella nato, ite significa oteniada, ite iriana e su sosilana, ite iriana narre su sosilana realizza, cioè non. Vosaltros quando imparai poi fate un post in Facebook, poi la soprintendenza tiene sa pagina Facebook pure, non scetti su già su web, ma pure su sa pagina Facebook. A parte le immagini che ponesi che all'incuna tenesi che all'incuno hashtag che imparaisi affittiano, che lì come ti esti sa comunicazioni ufficiali della soprintendenza a me in Facebook o me in Instagram, come ti funziona? No, questa è una pagina, quindi magari si pone un evento, si pone, cerchiamo di ponere già roba di su travaglio, cerchiamo di ponere vingia insomma trattano sul sistema, richiamando i follower, per esempio, ma più progetti possibili. Ma dopo camminano, mentre poste a gradini, magari uso collega si scoperta, collega su ma già su travaglio, no pausa, su magari del restauro, no, in genere sono seguiti. Sa gente si ricada, doso che di cui interessa. E poi già che Deus ha remonau, si ascoltato questa rubrica di espressate idiomatica che vai di Luca Pirodi a bere che espressata a divica voi. Scrollare, googlare, postare. Custusu,
funti verbos de su mediese, de gusto chi dinci in bucca d'andomo e scusi. Tocca dando a su telefonino e non pruso a su campanello come te fu primo. Ma non so chi tenevo su problema de duna in sardo come te veus. Mistero non c'è dati. Cominciamo su scrollare. Di annarriri commenti a fai abbascia in su telefonino con su idu, senza si fermai, fuggendo da un argomento a un video a un'immagine. Googlare è stegando e sciccando cose in internet. Facile. Postare, dopo tornare a commenti a ponnere una cosa in linea, può dare bile esatto. Ma noso invece se commento sfatto, noso deus un mescurau tutto. Este pruso di una lingua in mezzo ci andate a contare. Infatti, quando uno narra ho scrollato e poi ho postato, in sardo noso duvurriau su in maniera semplice, narrau su, ma ho fatto un girigeddu e ho posto una cosa in sarrete. Finché sarà facile. Però no, potete credere, tocca sempre su mediese. Caginono si usa antico, pensai in dir deo e se orgalu con questa schistione. Invece se su conto sempre gusto este, se uso pompiando, ciccando e ponendo cose. Tutto satru, tutto su un prusu, questo non bestireddu, che non so di esteusu in pissu a sa cosa. Non de bruso. Sa linea da torrausu a Miriam Mereu. Beh, us intendio grazie a Luca Piroddi che mo in sa lingua italiana, vinse senz'altro punti entrata a meda, queste espressadas, questi fuedos, in caso dell'inglese come scrollare, scrollai, googlai, tu dos imperas quando questione senz'altro. No, non mi viene. Però che ci pensa, meda fuedos che teneus vinse in italiano funti bene meda. Ci funti fuedos che bene ti dessi ingreso e antipicavo proprio sa forma di un fuedo già italiano, però picando quanto significa, come te vuoi realizzare, quindi se ho cattao, to realize, no? Però sì, per esempio, sia come pesce, sia che può narrare a ti devo seguire, naro ti che esigio, ma se devo narrare, devo seguire in Facebook, naro lo seguo in Facebook, mi vieni devi ponere seguire e non in sigire. italiano, donatas, Cioè no, vatti, seguo il pongio sigire in Facebook, è diverso, sigire in sardo era narrare accelerare e ti viene rifatto, invece seguire in italiano era narrare un'altra cosa. Certo. Quindi è difficile me dar portare a tradurre, tanto però semplificare mi oso allega e mi vendi, cioè allegando quotidianamente ti viene idea ergai. Fai di code switch, code mixing, fai tu mixas a mistura di Magari queste alleghe non sono uguali, cioè sigire e seguire tenere di significato diverso. A me mi dà un'idea di usare diversa. Certo, dopo comprendi bene. Ultima pregunta a s'accabata di questa bella regionata, Gianfranca. Secondo te manca ancora a livello istituzionale, ma vinces a livello amministrativo, può promuovi in maniera profettosa, utilosa su patrimonio archeologico usato. Ita potevo fare de bruso, vinza sa vostra lingua usata, chi si può fare di una cosa. Sicuramente si deve allegare di più, stessa cosa pruso in manca da agai su una ende o già eventos proprio magari visita guidata in sardo in certa in certo sito archeologico però è sempre preoccupato, sono veramente paissima in confronto a tutto sul territorio regionale, quindi sicuramente se si deve pedare di progetto andare a legare, a fare, a continuare a andare in per descrivere vince oppure questa trasmissione comunque sono sempre diventando sempre più frequenti, ecco, tutti questi eventi secondo me sono aiutano a noi siamo abituati a fare a trattare questa lingua
promedar di noi, stabilire una lingua nativa, a nos abituare poi a trattare pro una materia invece se magari pratichiamo più in italiano. Quindi è fondamentale, secondo me, la pratica. Questo noi dobbiamo abituare e diventa sempre più una cosa. Che deve essere una costumanza, una cosa deve essere una cosa talmente naturale e non deve meravigliare più a nessuno. Questo secondo me bisogna ponere in conca de aere. Dove penso come tu. Grazie a Gianfranco. Grazie a voi. Gianfranco Assalis, siete ospiti di questa trasmissione di oggi con me, quindi. Però, antes di salutare, donu s'allinea a Summetteo, abilita si combina da oggi. Buonumeria Sardina, beni beniusu a tempusu. Non testa puro e innanti si dedotto si bollu preziai. L'ompi finzesa in noi, a pustisi di un attopiu in treu de o in di, arrecchedi di attenni nebriusu frimusu, a trividu e una capacità di agguantai già preistorica. Finzesa a pagoravai di fattisi, sa situazione de summettio fu da primorosa. Pressione alta, spainata in tutto s'isula, ventigedusu debilisi e marisi ciaffusu. Congiuntura savu un negroni on the rocks, in sablaia, a mari, srepiu raramente, con sovracqua vitichedu su, posrabai, strau, de suselli. A postisi, esti bessi a sa trasmissioni. E poi mala sorti, sattovio de nottesta, ad immoviu memorias antigas adudadas, cada essi meda brusu sapiu ad asalassai accanto funti. E ususinà una maniada de sa pressione in isfundus de summari, mutonis de acqua funti avviaus dottu in duna e antipogau aremma e memoria de sa preistoria. In isoras a cantapenni podeus assisti a undas stramas canta po di ferris costeras sardas con sa propriu frozza de gussas cantanti sciusciaus antiga Atlantide, ca commenti esti nudiu dedottus fuat sa Sardina antiga, carrabusendi sa civiltà di nuragica e trogonendi vinsas grandus neigheris i commenti de Isi Sciardana. In is prossimas 24 horas, in sa costera occidentali, eus a biri marettadas fortis in meda. In sunteri, in su capu de basciu, s'arriscu esti gussu de sciacquamari longu, ad asiu e i scempiadori, de gussus che non si binti lompi, poitta innantisi s'arretira da summari. Proprio commenti s'arretira da sa gana de bivi a pustis de un'ora de o in di. In su Campidanu e in is areas prusu bascias convidaus a donare cura po beni. I sensori si innallant a una pressione a ici baddarina ca finzas che allancunu nuragi virtuali de sa simulazione nostra ad izzedio. Ma assumancu una orta non si ollu lassai vetti con noas a mallas. Appu arricciu novas a mannas de sa nasa po su concordu de Artemisi e si pozzunai con sa cura che dispetta da su ruolo mio ca a coittu sappa poi scerai una noa de importu po sa trasmissioni. Non esti galu sora de bintrai in i dettaglius, ma a sa fini parteus. E lassai middunai. Parteus vacisi a un udretto buono, cussu dess'alleviu, dess'armonia, postetti beni, aguantai, e pono testa chi podeisi, avvittai logus de costeras, sa straccia archeomarina esti ancora via, e chi da discutu nuragisi de Atlantide, pensai e tapode di fai ai domus belliceddas de bosatrus fabbricadas a brocchettus de ciumento. Poi, esti dottu in noi. Linea a suo studio. E da già mi da spettaga, oi su Meteo, io poi dai adesso, un da manna, via da proprio scritto, che non teniamo su un alfabeto usato, però teniamo scritta questa cosa, sto manco. Bene, questa puntata di Oindi con Gianfranco Assalis, usa regionale pizzo su archeologia e del sito archeologico in Sardegna, però ci da chiedi. Torrausa fu dai de letteratura con un ospite de Gabale Tabarchino, poi Tasavetta da Antonio Boggio, de Carlo Forti, casata fu dai del romanzo su cosa sua. Desidero grazie a voi e saregodo su appuntamento de Oindi a Cittadini. Buonanotte, spaziesi!
Perdonami, ma di due tempo proprio non. E ti oisi, all'estero che devo registrare su DG. Io adesso ora, appunto i 3 mesi che stai passando sempre su proprio. Ma problema Denisi, questo disi gesuino, tiene da sta calentura a me, e non arrannescia da vedotto, e mo gesto di mellus. Ah, passata adesso. Sti capata sotto dei 40, e mi doppia stanai? Oh, nuda, lascia stai tante con suo povero di fare traballare, finza con 43 di calentura, Ma proprio. che da pona che desti capata sotto dei 40, ma ta problema Denisi. Ma lasciami sta con che in pace.